Porco Dio, porco Dio, quel ratto bastardo lì dall'Ara mi deve dare, non ha ancora pagato i soldi, porco Dio, che mi deve, porco Dio, porco Dio, Dio porco. Quando mi mandi i soldi che mi devi, quando mi mandi i soldi che mi devi, quando mi mandi i soldi che mi devi, pagami i debiti, porco Dio, socio, socio di merda, pagami i debiti subito. Quando mi mandi i soldi, porco Dio, porco Dio, bastardo, ti devo prendere, bastardo, porco Dio, bastardo di merda, porco Dio. Ascolta, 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 ho testa di cazzo, ho testa di cazzo, paga i debiti, paga i debiti. Cazzo, chiamore Pagnico, zambio il cazzo, paga i debiti, paga i debiti, rapido, yani i debiti. Dio porco, puendo l'aereo debe de... telesp... Dio porco, Dio porco, ti porto via tutto, ti porto via tutto. Vai a filo al Camposanto Bastardo Ti distruggi Porco Dio Bastardo Verrei è l'ultima volta Bastardo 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 Bastardo